musica Gli esterni? Gli esterni? Che buono. Dai raga non muoggiamo eh. Stiamo venendo vicini. Alla. Facciamo alleggiare Guarda lì, in mezzo Guarda dentro, guarda dentro Guarda in mezzo Porca Mignotta, raga Vi sveglioate o no? Che cazzo? cosa dobbiamo fare lì? Davanti Joe! Davanti! Così ti salta! Yeeeh! Yeeeh! Tieni qua! Che! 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 Lava, Mika! Lava, Mika! Lava, Mika! Lava, Mika! C'è un giro! grande Ralli bravo fuori bravi bravi